E scorsa, oh c'è uno Uno a sinistra, il guardo a destra L'ho poco colpito eh, è qui È qua Davide No Davide Sono due, sono due porco dio Ma sti camper di merda oh Ma come sei molto brutto, che sei più da player, scandalo Sei saltato come un fringuello Un fringuello lo chiamavano Un fringuellino